Bella a tutti da Big Pork, eccoci qua in questo nuovo video su GTA 5 per PC Regà, siamo sempre nel mio server, siamo in compagnia di Steve E oggi faremo un bel parkourito con Hulk Andiamo? Andiamo Steve Allora sui, come stai? Allora, partiamo? Andiamo, guardate quanto è gigante questo Hulk, mi sa che c'ho il volume basso, si si Andiamo, andiamo Allora, veloce, dobbiamo fare leggermente Attenzione Steve, dove sei? Dove è andato regà? Mi sono perso Steve Sui, eccoci qua Oddio, oddio, che belli veloci Praticamente ho costruito un altro parkourito E Steve è riuscito a mettere dei bypass verde lime, regà, che sono fantastici Siamo qui Non vedi che bel trick che abbiamo fatto Regà, aspettate solo un secondo che alzo il volume Ok, ok, possiamo andare Belli veloci, belli veloci, io non sentivo niente Ok Ci facciamo questa bella mica rampetta così Poi ci facciamo un bel GP e poi inizia il parkourito, regà Oddio, oddio Ah, da qua si scende? Sì Ok Vieni qua, vieni qua Steve, come stai? Trolliamo a Steve, regà? No, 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 andiamo, andiamo Belli veloci Ok Abbiamo messo la velocità a 50 tutti e due Belli veloci, belli veloci Oh mio Dio, mio Dio, mio Dio Abbiamo sfiorato Ok Adesso dobbiamo girare a destra Frena, frena, frena Ho messo i freni a 30 però Era meglio che li mettevo a 40, sapete? Ok Aspettiamo un attimo Steve, guardate che spettacolo Hulk Dove sei Steve? Eccoti qua Andiamo, andiamo Belli veloci? Sì, sì Rapido, rapido, rapido Oddio Girare gira bene Solo che abbiamo preso quegli avvalamenti Regà, siamo volati via Ok Volati via Scivolata la macchina Adesso ci facciamo questo ponticello, regà A 2000 Però ancora Dobbiamo attento Steve, che ti trolli Ah, posso pure sparare? Sì, sì Andiamo, andiamo A parte che non si vede nemmeno il mitra Ok, Steve Belli veloci al massimo, al massimo Oh mio Dio, oh mio Dio, ho sbagliato Rimani così Oh mio Dio, sui che flip Ok, ah, regà Citiamo pure un po' col marciapiede Aiuto, aiuto Oh mio Dio, troppo veloci, troppo veloci Ci siamo, ci siamo Il controllo c'è Steve Steve volato via Ho messo i freni a 30 Credo di sì, regà Non frena Eccolo qui Possiamo andare al massimo, al massimo, al massimo Oddio, facciamo passare a Steve, poveretto Ok Eccolo lì, il mio parkurito Stavo guardando il parkurito Ah, meno male, ci possiamo appoggiare Frena, frena, frena Dobbiamo girare esattamente qui Ok Dov'è? Eccolo qui, eccolo qui Andiamo Rapido, rapido, rapido Più rapido che poi Oddio Veloce, veloce, veloce Frena, frena, frena Ok Ok, carina questa corvida Adesso dobbiamo andare qui Steve, eccolo lì Aspettiamolo un attimo E andiamo Praticamente facciamo un parkurito misto Con moto e BMX E mountain bike, scusate Allora, adesso dobbiamo andare esattamente qui Ok Lo sciolo, lo sciolo Però adesso lo togliamo questa super velocità Frena, frena, frena Eccolo qui, Steve Ok I tubi Eccoli qua, eccoli qua, regà Non li caricavo Allora Facciamo questi tubi Facilmente Ok Non sa di gira la mia Carbonizzare Ok Aspettate, eh Oddio E ci siamo E qui, regà Ci sono le mountain bike Ah, pensavo che non Che sparivano Invece ci stanno Andiamo, andiamo Steve Io prendo questa gialla Bella quella verde di Steve Oh Hulk Non partono Credo che sono baccate Sapete Sì, sì Aspettate che gli regaliamo Una bella mountain bike a Steve Dove stanno I bicicletti Eccolo qui Una E due Credo che adesso vanno bene Vediamo Sì, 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 sì Tutto ok Possiamo proseguire per il bel parkurito È un parkurito piccolino, eh Però Alla fine C'è un po' di parkur a piedi Mamma mia Quanto è gigante Hulk, eh Comunque mi avete chiesto Che nel prossimo video Come supereroe Volete Superman Scrivetemi sempre Tutto quello che volete Nei commenti Qualche auto Qualche personaggio strano Allora Noi proseguiamo per il bel parkurito È gigantesco Che mio Dio Ok Facciamo attenzione I pezzi non sono spawnati? No, no Adesso spawnano Tranquilli È qui, regà Credo che ci serva Una bella moto Sapete? Una bella Aspettate, aspettate, aspettate Una Cush Ok Una Cush Non l'ha guidata tanto, eh Ole Possiamo salire Andiamo Sì Steve Dobbiamo togliere la velocità Aspettate Che non si può fare così Allora Velocità Togliamo a 50 Mettiamo a 0 Anche i freni Li togliamo Credo Che siamo a posto Steve c'è, eh Sì, sì, sì Possiamo andare Anche lui ha modificato la velocità Ma anche nella bici c'era, regà Non ci ho fatto caso Perché teoricamente anche nella mountain bike cambia la velocità Ok Soliamo su Perfetto, così Andiamo Allora Soltiamo Facile, facile questo parkour, eh La prossima volta voglio costruire un level ASEAN Magari con una Ferrari vera, regà Non lo so Consigliatemi voi, eh Steve sta arrivando È da lontano, regà Non spau una Benebook Ok Andiamo, andiamo Palli veloci Ole Ok E qui, regà Io prenderei una bella macchina Che dite Sì, sì Non lo aspettate Veicoli Super La prossima volta le parcheggio qua Però nello scorso video Praticamente non c'erano più le macchine Erano sparite Ok Due di veste vanno più che bene Che dite Io direi proprio di sì Andiamo, andiamo Steve Saliamo su Dove è andato? Io ho visto che si buttava Invece sta qui No, il meteo che è cambiato No Ogni tanto nel server, regà Cambia il meteo a caso E non si sa il perché Andiamo Che poi riprendiamo Un'altra bella moto, regà Che moto possiamo prendere? Io credo che una Shotaro Va più che bene Ok Facciamo attenzione Steve, dove sei? È cascato? Non lo so, regà Oppure mi ha superato Io non l'ho visto No, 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 no Eccolo lì, eccolo lì Allora, io parcheggio Questa bella teveste qui E adesso prendo Una bella Shotaro, regà Vorrei Motocicletti Dove sei Shotaro? Vieni qua Regà, non trovo la Shotaro Eccola qui, eccola qui Un Shotaro per Steve E una Shotaro per me Arancione per me Ok Possiamo andare Oh Steve, te frego Vabbè no Un presaglio con l'arancione Oh, regà Vol che ci sta bene Nella Shotaro, eh Andiamo, andiamo Belli veloci Ok Qua credo che ho messo i radar Sì, sì Allora La Shotaro però Impenna poco Quindi è bella trollosa, regà Ce la facciamo? Oh, mio Dio È leggermente buggata Questa Shotaro Impenna, impenna, impenna Ok Dov'è Steve? Abbiamo lasciato indietro Steve? Ah, no, no, no Eccolo qua, eccolo qua Era che scato Andiamo, andiamo Ah, e là ci sono pure le ruote, regà Che trollano tantissimo Dove sono passato io? Aspettate Ok Ok Impeniamo Io posso perdere di qua Oh, le Spero che non ci trollano queste ruote Ok Facciamo molta, molta attenzione Miuto Ok, ok Ci siamo Io direi che da qui in poi si può proseguire con questa bella Shotaro Guardate come ho messo qua le palle Allora Qua ci sono i binari e dei mattoncini Devo fare dei parkouriti leggermente più lunghi Ma l'ho fatto tipo in 20 minuti questo parkour E non ci ho messo niente Saliamo qui Guardate che spettacoli i pipessi verdi Quelli sono meravigliosi Steve Ok, avvio, avvio Ma regà, me lo posso sparare Un bel flip flop No No, regà Ok, ok Aspettate, io mi metto qua Vediamo se Steve mi trova Ok Steve Mi vede? Sì, sì Credo di sì Andiamo giù Ole Ah, regà Adesso viene pure il parkourito a piedi Dai, dai Flip flop Sui Mamma mia Ah, e qui avevo messo delle bati però Non fateci caso, ok Allora Si inizia subito con un bel parkourito qua Che sta a fare con le bati, Steve? No, no Credo che è meglio proseguire a piedi Aspettate Oh mio Dio, regà Fino a qua ce la fa Vediamo se Steve ce la fa Aspettate Mi metto qua io No Non so se è stata fortuna, regà Però sono riuscito a salire Eh, no, no, no È possibile con la bati Allora Poi la lasciamo lì la bati, eh Anche perché non si può più proseguire Ole Rigiriamoci E sui Io la parcheggio esattamente Ti Quei la bati Così almeno riesce a passare pure Steve Ok No, sui che cosco Se ti metti qua Gioio, crede Ulca, vieni qua Ce la farò prenderlo, Ulca Sì, sì, sì Ce l'abbiamo fatta Allora Mettiamo Ulca qui Perfetto Saliamo su per il bel parkourito Ole C'è anche un equilibrio, regà Eccolo qui L'avete visto Quello di cemento Saliamo Tranquillamente Ok Bellissimo fare i parkouriti nel mio server, eh Spettacolare Ovviamente passate sempre nel canale di Steve Allora Facciamo attenzione Ok Poi bisogna andare qua nel numero 5 E fare questo mini equilibrio Guarda lo Steve che lo fa Senza furtiva Anche io Andiamo tranquilli Ole E qui dobbiamo saltare, regà Salta Ok Qua fa leggermente fatica a saltare Non so il perché Ulca Mannaggia sto suino Gigante verde, eh Allora Andiamo Ci voglio Crede Che c'ha Ulca Non lo so, eh Perché non riesce a saltare qui? Ok, ok, ok Ci sono sui Possiamo andare Senza furtiva Sì, sì Andiamo senza furtiva Guardate qua, regà Che spettacolo di Pipes Che ha fatto Steve Meraviglioso Questo parkourito, eh Fantastico La miniatura l'ho già fatta Ah, il mio Hulk È bagnato Perché siamo cascati in acqua Andiamo, andiamo Ce la fa passare qui? Di solito Casca Ve l'avevo detto io Allora Sì, se saltiamo è meglio, eh Dai, dai Hulk È cascato pure Steve Andiamo È la miseria Che volo che ha fatto Mannaggia sto Hulk, eh Ok Allora Si riparte da qua Anzi, no, da qua, dai Fino a qua eravamo arrivati Credo di sì Andiamo Ma se corre basta? No, se corre basta Cade, credo, eh Ok, ok Aspettate che siamo ancora vivi Vediamo se ce la facciamo Poi come finale, regà Ci facciamo un bel tuffetto Che dite? Steve è cascato, poveretto Andiamo Dai, rialza di Hulk Per favore Ok Oh mio Dio Quanto si trolla Ce la fai? Eh, dove esci fuori, Steve? Olè Poi ci fermiamo qua Aspettate No, no, no Rialzati all'ultimo No Steve è vivo? Eh, io Come faccio a salire? Aspettate Ok, ok Ci mettiamo qui Guardate che spettacolo Di parkour, regà Cioè, di Pipes Verdi Il parkourito mio Non è così fantastico Allora Adesso Metto questa bombetta qui Lanciato Ok Ci rigiriamo Leviamo la bombetta E appena esplode, regà Facciamo Oh no, no No, no, no Aspetta Steve Non è esplosa E appena esplode Ci tuffiamo Ok Steve? Dove sei Eccolo qui Eccolo qui Eccolo qui Aspettate Via Andiamo, andiamo, andiamo Guardate che spettacolo Come si tuffa Hulk Peccato che non siamo Che non ci siamo tuffati Nello stesso momento, regà Aspettate che ci riproviamo Ne facciamo un altro Questo è il mio Hulk Vero? Sì, sì Andiamo su Ehi Spunta fuori dal nulla Ce la fai salire? È leggermente complicato Salire qua Ok Adesso faccio esplodere la bombetta E ci buttiamo Vai Perfetto, perfetto, regà Ci siamo tuffati Proprio benissimo Dove è andato Steve? Ah, lui leggermente più avanti Comunque Veramente un bel tuffo Comunque sia Se vi è piaciuto il parkurito con Hulk Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale Passate nel mio primo canale Porkmoz Nel mio terzo canale One Pork E passate anche nel canale di Steve Che vi lascio in descrizione E noi ci becchiamo al prossimo video Bella